oddio dov'è ma sconditi gabriel è traccato è traccato è uno solo porca miseria lo potevo ammazzare stavi esattamente dietro c'era il nome su da sopra la sua testa è da colpa mia si è colpa tua simon questa volta è stata colpa mia questa volta è stata colpa tua